Ragazzi, bentornati sul mio canale. È stato scoperto un glitch assurdo per quanto riguarda la pioggia su Gran Turismo Sport. Come potete vedere, ci troviamo al Nürburgring, tracciato turistico. Come potete vedere, l'effetto della pioggia è attivo. L'unico problema, come vedete in alto, è un glitch, è un modo per poterla usare. Non è stata rilasciata ufficialmente. Vedete infatti il cielo, tutto fuorché tempo per pioggia. Però come potete vedere la pioggia si vede. Si vede anche sul parabrezza con i tergi cristalli attivi. Ci possiamo muovere tranquillamente. Aspetta, passiamo di qua. Vedete comunque la pioggia si vede, sia per quanto riguarda appunto sta cadendo, e per quanto riguarda sul tracciato. Vedete, è un glitch, e sono qui con questo video per farvi vedere come si fa. Partiamo dall'inizio. Allora ragazzi, la prima premessa è che si può fare solo nelle lobby online. Quindi togliete gare private, nell'arcade, così così. Solo nelle lobby online. Allora, per prima cosa, create la stanza. Mettete un tracciato con la pioggia, quindi che sia Red Bull Ring, o che sia Spa, o che sia il nuovo tracciato di Tokyo con la pioggia. Quindi noi per esempio andiamo a selezionare Spa. Eccolo qui. Mettiamo condizioni di pioggia. Per esempio metto orario 11, visto che è quello dove c'è più pioggia. Il resto mettete quello che volete, magari mettete privacy stanza solo amici, vabbè è un test, poi potete fare come volete. Ok ragazzi, siamo nella lobby creata, vedete Spa con la pioggia. Secondo step, andate su impostazioni gara, modifica impostazioni evento. Adesso in questo caso potete scegliere qualsiasi tracciato. Noi per esempio, quello più quotato secondo me per la pioggia, potrebbe essere un bel Nürburgring, tracciato turistico, che qua non vedo, non ho capito il motivo. Vabbè, mettiamo Nürburgring 24 ore, dai. E lasciate così, non toccate nient'altro. Fate modifica e impostazioni dell'evento. Ok, una volta caricato, vedete, Nürburgring 24 ore. Sentite in sottofondo l'effetto sonoro della pioggia. Io nel dubbio non ho cambiato le impostazioni del tempo, nel senso ho lasciato quelle di base quando cambi tracciato. Potrebbe anche funzionare cambiandolo, però voi magari provate così e poi vedete, non so, sperimentate un po', fatemi sapere nei commenti. Eccoci qua, vedete, come vi ho detto, l'unica cosa che non si va a applicare è il tempo in alto. Voi provate magari a settare il tempo su nuvoloso, così magari è più credibile vedere la pioggia. Però come potete vedere ragazzi, funziona. Tra l'altro possiamo anche spegnere e accendere i tergi cristalli al nostro piacimento. Ok, possiamo andare, vedete? Siamo al Nürburgring con la pioggia, anche se nel gioco non è previsto. Questo qui è un bug che è stato scoperto in questo nuovo aggiornamento. Io ora dovrei avere le gomme da bagnato, ok, vedete? Comunque funziona. Voi comunque, come vi ho detto, potete farlo su qualsiasi tracciato. Io ho voluto optare per il Nürburgring, vabbè, forse uno dei più attesi insieme alle Man. E nulla ragazzi, voi provate anche a sperimentare con nuove configurazioni. Fatemi sapere cosa ne pensate di questo glitch. E nulla, fatemi sapere anche se il video vi possa essere utile. Nulla, fatemi sapere cosa ne pensate. Ci vediamo in un prossimo video. Un saluto a tutti.